Musica Ho fatto domanda di trasferimento Per dove? Voglio tornare a Roma Ovvia, se uno gli garba respira lo smog Come si dice? I gusti sono gusti Sì, i gusti sono gusti a me mi garba lo smog Tanto qui ci soffo con lo stesso E se continua così ci moro pure Io sono un uomo d'azione, me ne devo andare via Permette che guardi troppi film e trovi troppi pochi Senti a me Non ci ci puoi collegare sulla frequenza dei carabinieri Zitto Che culo, siamo pure vicini Ma che culo di te che non ci si può andare Dai zitto, mettiti la cittura Ma rimba impestata, almeno va bene Va piano No Sì Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Maria, tu sei il vino buono. Fammi male, Onorio. Ah, io, Onorio, mi fai male. Alto là! Ma che volete? Un po' di decenza? Il budello è un fame di tua madre cane. Mani in alto! Estendi le dita e lei si alzi. Aspetta che gli sistemo la bottega prima. Onorio, sei in arresto. Cosa? Ho detto sei in arresto. Come? Sei in arresto! Ma come? Ora c'è anche il divieto del trombo in questo paese! In questo paese! In questo paese! In questo paese! Ehi! Ciao!